On the road to Stadio Olimpico ragazzi piove fantastico 1 2 3 4 maglie fa freddo cane vogliamo andare a maniche corte ma ahi c'è questa ritardo ragazzi piove che Dio la manda Dio la manda piove che una meraviglia grazie a tutti Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.